Buongiorno amici. Allora, Fernà, ciao. Oh, Tony, che fai? Niente, allora ti volevo dire che saliamo, se torniamo un po' indietro. Qua, quando si fa una festa in questo paese? Se la fa per forza, se la fa per forza la cucagna, se ne vuoi sentire. Le soldi a dove si spese, se vuoi che la gente non se lagni. Allora, alle 3 della giornata, ti vedi sopra la cassa armonica due tavoline mezzo sconucchiate, e due piatti quasi senza andonica, piene di maccheroni incucianiti, perché la gente che guarda, ha da ride, vedendo la magna senza forchette. Si presenta anche la chiamata, per tale cantare con lo spaccone, un'iciarella che è già magnata, e se zaccai in un pocherone. Pure lo marito di Trapanarelle si segna per partecipare alla cucagna. Te ne ha fame, te vudde le vedelle e non pensa a vincere, basta che se magna. De botte hanno segnale date, s'affrangane per cristignali cane, niciarelle magne, e non c'è controllo che fa per tale cadere. E sta quelle poverelle, quelle che i loro dice Zaccai. Fa cascare maccheroni in terra perché dentro al piatto c'è sfrociaie. Ma sta rocca, lo capo di butate, chi armette le maccheroni a tira a cucitere da bagnà, imbrugoliate. De botte si sentono che sbatta a mano, che è successo? Niciarella pulita. E dice, signore mio, Margot, no. Signore mio, dice Achille che hanno guardato, signore mio, hai un attimo di amnesia. Comunque sei un ottimo recitatore. Mi sono fatto distrarre da quella bella ragazza che è passata. Bravo, so, anch'io mi ero distratto. Lo so, ma io per riprendere il filo è del trascorso signore, per la ragazza. Signore mio, non va niente, una cosa del genere, dicevo. Signore mio, non va. Signore mio, ma dai, l'arbre deve andare a volte. Signore mio, non va niente, in notte sta qualcosa di questo tipo qua. Allora, ma io soffro di pazzi, ma non va niente, purché non dà una parola d'avanzo con lo spaccone di Antonio Cadda. Comunque, questi muoiono una poesia, diciamo la poesia, perché queste non sono poesie, queste sono più che altro. È un sonetto, ma pure, cioè, sono messi in rima, però io li chiamo cronisti poetici. Cioè, questi praticamente il Gaglia si faceva a Sant'Esalvo la coca si faceva in occasione della festa di Santa Petà, in occasione della festa, quindi saiamo sapore la cascia armonica e succedeva più o meno, succedeva questo, ed era un repeat, succedeva tutti gli anni, insomma, sì, ed erano sempre gli stessi, più o meno erano sempre gli stessi, e quindi c'era attrito, perché tu sai come l'anno passato ci sta un attrito, c'è da vedere. Ma beh, una poesia che ha scritto mio padre, definiamo la poesia, io però quello che lui ne ha scritte tante di quel periodo lì. Tu sei uno che recita veramente bene, Tony. Però quello che volevo dirti io, ti sei mai posto perché voi ragazzi dell'epoca vambaravate ste cose? Sembravamo cose. È perché ci sentiamo un po' patrioti in questa terra che ormai è diventata terra di nessuno, quando si capisce più niente. Nere, bianche, verdi, gialle, tutte le varietà. E per molti di loro che Dio ce ne libera, scambia libera, noi lo vuoi già la tenavo venuto, ma mo' cantare tenavo di chi? Però mi riferivo all'epoca. All'epoca? Non ci stavo tutti questi. No, non ci stava niente, anzi era una rarità vedere un forestiero, già era una rarità, e succedeva in poche occasioni. Io credo che molti giovani, tra cui per esempio anche Carmine Tascone, lui ogni qualvolta mi vede,
mi declama una poesia di mio padre. Ma io credo che il fatto che voi imparavate queste poesie, definiamole così, deriva dal fatto che all'epoca non è che ci stava tanta disc, no, non esisteva tanto divertimento. Ma allora, queste, ma imparavate le poesie del paese. Queste poesie, ho presunte tali, qua sono bellissime, ma se tu le senti, le vedi, le vivi in Australia, in America, dove stanno quelli di allora, dell'epoca, i San Salvese di allora, e gli fai scappare lacrime. A me è successo, a me che io l'ho fatto. La città di Australia? Io l'ho fatto, sì, l'ho fatto in Australia, l'ho fatto pure all'America, tutte le vedi. Sto provando a fare all'UMS, che però all'UMS che in giro stava, eravamo solo lì, eravamo comunque, quattro gatti. Reciti molto bene, declami molto bene, io perciò ne approfitto questa mattina. Comunque ti vengo a trovare qualche altra volta, Tony, anche per raccontare cose di Santa Salva, perché Santa Salva si è cagnato. Si è cagnato. E allora lì la marcudua un po' così com'era, ma non perché vogliamo dire che era meglio prima. La vita va avanti e quindi... Prima era differente. Sì. Non è che si stava meglio, si stava pure peggio. Per molti versi si stava peggio. Allora ci si accontentava di molto poco, anche di pochissimo, anche di troppo poco ci si accontentava. Ma eravamo così, ma anche l'epoca era così. Era così. In questo posto dove stiamo facendo la ripresa del... Ci stavano anche i cileni che facevano mucca. Ma ancora prima ci aveva le urine in naril, che la potete... No, preme le urine in naril. No, ci stavano preme urine in naril, sì, è vero. Dopo ci stavano anche i cileni facevano mucca. Dopo ci stavano il denaro dei gattoni. E dopo un susseguirsi di altre storie. Tempo sfuggito. Babbo, Tony, io ti saluto, grazie per questa tua... Va bene, sono io che ringrazio te di questa poesia. Anche questa la devo fare. E ti saluto, ciao Tony, ciao Fernando. Quando arriva una festa a sto paese, c'è da fare per forza la cucagna. Se ne vuoi sentire, lì soldi a dove le spese, e se buca la gente, non si lagna. E così, alle 3 della giornata, ti vede sopra la cascia armonica, sopra una tavolina scunucciata, quattro piatte, quasi senza antonache, piene di maccarone ingucciandite, l'hanno caricata della zaretta, perché quelli che guardano, alla rite, vedendola mangiare senza forchette. Quando tutto è pronto, non tu buttate, si fa avanti e invita che vuoi partire, ma già si sa, e nell'anno passato, perché ci stanno attrite, e c'è da vedere. Si presentano a chi l'ha chiamata, Vitale Gattana, con lo spaccone, Niciarella, che ha già mangiato, e Zizzaccai, con un po' corona. Pure lo marito di Trapanarella si segna per appartenere alla cucagna. C'è una fama, c'è vuole delle vedelle, e non pensa a vincere, basta che mangi. Quando tutto è pronto, hanno cento date, s'affrangano per Cristi in elegane, Miciarella magna, manca un'occhiata, controlla che fa, Vitale Gattana. E ci sta quella, che lo curella, quella che io mi dice, Zaccai, fa casca tutte che le sagnitelle, perché allo piatto ci sfruciai. Vuo vinci, capo guadagna callire, ma starò con lo capo del buttate, chi armette il maccarone a tir, e così la da magna bruvoliata. De botte si sentono sbattamane. Che è successo? Niciarella pulita, si fa sciogliere, che prontezze le mani e dice a quelle che hanno assistito. Signore mio, gli soffre de panze, nemmen botte si è crepato umane, basta che niente una parola d'avanza, su spaccone di vetale cadda.